Buonasera a tutti, siamo alla terza serata, oggi c'è Oshk de Luca, c'è sempre Yav, tra i coglioni Qual è la peggiore e qual è la migliore? Eh, io già l'ho scattato, Alberto Allora, hai detto la peggiore, brrr, 44 Allora, io avevo parlato di presenza scenica Ah, ok, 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 non come canzone No, non me ne ricordo più Eh, perfetto Però la descrizione è Bunger 44 Rosa Villana Rosa Villana Rosa Gazzini Sì, cattiva E chi cavolo era poi I vostri santi I santi francesi Monash E poi abbiamo avuto, non mi ricordo Senti, ascolta bene Ho già la bestiaria a disposizione Dobbiamo fare il ballo degli venti Bravissimi Le coglioni Che stavi dicendo? No, io stavo dicendo che Angelina Mango Cioè, se arriva al podio io mi incazzo Io mi incazzo Cioè, se vince Se vince Ma tu hai detto che se la incontri? No, mi ti ho detto Lo stai dicendo tu Io non ho detto niente E mi dissocio Ah lui, a te ti è piaciuta Angelina Mango? No, però c'era la presenza scenica Ma avevi sentito qualcos'altro di suo? No, no, no Cioè, sapevo che da vicenda di amici Però Non è la canzone che ascolterei Ok Però è sempre la vera Ok, ok Cioè, c'è stata la Cioè, c'è stata proprio la standing Standing ovescio Ragali, invece, che ne pensi? È blu e verde No, prima verde e poi blu Prima verde e poi blu Sempre più verde e ancora più blu Non mi sento tanto bene Gali? Gali? Cosa? Gali? Eh... Non mi sento tanto bene Non mi sento tanto Bene No L'hai modificato Prima la cantavi in modo diverso Perché non mi ha fatto sentire tanto bene, Gali Ah Niccolo, che ne pensi di questa serata? Io non penso nulla perché non l'avendo visionata Nenga Shrek Appena sono entrato Eh... no Chi è questo? Questo è... santo francese No, non è un santo Chi è questo? Come no, un santo Chi è questo? Yeah Non lo sai? Non lo sai? Impreparato Sei impreparato, sì Ciao, buonanotte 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 Chi ha cantato per ultimo? La siedzi E succhiateci il cazzo Aia Ci fai una spremuta Spremuta? Spremuta? No, non è il momento direi Tu non la vuoi lui? La volete voi? Te la faccio una bella spremutina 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 Ehm... Cioè... Me lo immaginavo forse Perché comunque è una... È troppo francese Però sì... Ehm... Non so che ci sono i santo francesi Come si sa Non mi interessa che non andarci Ma Gali Che bello Ma... Vuoi dei mango? Sicuro Sicuro Guarda mi cinciocco le palle Ma ci sta Le palle mi cinciocco Ma ci sta La seconda Guarda che... C'è... Una promessa Guarda... Non mi sento tanto bene... I miei polli che... E invece i primi C'hai anche poveri Ma dai... Io godo Si... Di nascosto Di nascosto Di nascosto Senza dire niente Io so... Sarei capace Gli perdo ben volentieri Gali sono contenti Eh sì Ma va... Che ti avevo detto Ti avevo detto E beh c'è stata... C'è stata la standing ovation È quello eh Non si può fare niente Cos'è? È Sanremo eh È quello È solito... È solito È solito I gusti sono... Di merda Non mi aspettavo Mr. Ray Ma questo qui Ma anche Gali Io sono contento per Gali Dai Ci può stare questo Mr. Ray No No ma... Non ci può stare Non me l'ho aspettato Perché... Oddio Sei impossessato della televisione Un altro mio sogno Si è realizzato È diventato un figlio di lui È diventato un figlio di lui È diventato un figlio di lui Stavo caccato di sopra Sì No ma te perché No ma te... Grazie Come... La notizia Lalla Cowos Un futuro Mi chiami